Mia moglie è ossessionata da Mahmood che balla dagliere tacco, dagliere punta Il mio tiktok è proprio Tu mica la stai buttando via? Non lo faccio sto tiktok, smettila Mi stavi riprendendo, no Stai riprendendo la matica e ti lecca le gambe Poi dopo la mangiamo con la piede No, non lo voglio fare No, ma tu non li stai fare bene i tiktok Io sono il re dei tiktok Ma stai bene oggi? Ah, servivano due papà Esatto amore Mamma mia, amore mia Quanto sei bravo? Aham Oh, amore mio Ma sei bravissima Dai un besito anche? L'amore piano Aperitivo con tutta il team Tutto il mio team ragazzi Aperitivo con tutta il team Non c'è voglia di fare un c***o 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 Grazie a tutti.